Salve a tutti ragazzi e ragazzi, bentornati da Mike Showsha, ragazzi come potete vedere è tutto pronto, voglio invitarvi a partecipare a questa prima puntata, e penso ultima, di Shitty Music Challenge, ovvero ragazzi la sfida della musica di merda, praticamente di punirmi proprio, di autoflagellarmi, giocando quindi insieme a voi una partita live, in questo caso di FIFA 13, ma per esempio voi potrete giocarla a casa vostra con qualsiasi gioco che vogliate, io ho pensato di farlo con FIFA 13 ragazzi, ma non sarà una partita normale, ma avremo continuamente, come posso dire, messi sotto torchio, ci distrarremo con della vera e propria musica di merda ragazzi, tra l'altro la playlist non l'ho scelta io, ma me la sono fatta fare appositamente, ho proprio richiesto tutta la musica peggiore, quella che veniva in mente subito, proprio lo schifo, l'ha trovato ragazzi, me l'hanno trovato, e quindi adesso io giocherò a FIFA 13, una partita competitiva, con una musica di merda nelle orecchie, ok ragazzi, ci siamo, siamo pronti per iniziare, come prima partita ragazzi, ho scelto come gioco FIFA 13, ma voi ragazzi se volete potete provarvi, potete sfidarvi a questo gioco, no a questo gioco, nel senso a questa sfida, però magari utilizzando un altro gioco, brevamente prima di iniziare ragazzi, allora io ho deciso di giocare insomma alla FIFA Interactive World Cup, perché secondo me ragazzi tutti i giocatori hanno 85, è quella un po' più equilibrata, almeno non stiamo lì a di magari, non so, facciamo la modalità stagioni, quello c'ha la squadra più forte, il giocatore più scarso, quindi no, qua è solo chi è pro, vince solo chi è forte, allora ragazzi direi di andare, cerca, e appena inizierà la partita, di metterci le cuffie alle orecchie, far partire la canzone, devo essere sincero ragazzi, sono abbastanza agitato perché, come sapete, intanto perché vorrei vincere la partita, non vorrei che la prima partita che faccio, poi perdo e non va bene, però ragazzi per quanto riguarda il resto, sono un po' agitato perché non so che canzoni ci sono, non so neanche se in realtà vi possa piacere come idea questa qui, tanto Radu dal dischetto, mamma mia lo sbaglia, comunque dicevo, non so se vi possa piacere come idea, e poi sapete ragazzi che io non ci sento molto bene, soprattutto in un orecchio, quindi mi dà molto fastidio, ah proprio così, Real Madrid, iniziamo subito, Real Madrid, Lazio, allora, anche per il futuro, Mike Shosha che dovrà montare il video, 3, 2, 1, attenzione, vai! Siamo proprio con la merda proprio, ragazzi ricordiamo che non l'ho fatta io, quindi se pensate magari una canzone bella, ma non credo, è un po' ingiustamente nella playlist, mi dispiace, tanto Capitan Kozak, Capitan Kozak, che merda, perché non mi piace più? Allora ragazzi, quindi ricordiamo che se vince solo chi è forte, stiamo giocando contro qualcuno che... Oh, Erlanes! No! Liberone Kozak! Liberone Kozak! Brividi per la difesa? Oh, gioca! Ma ragazzi, ma adesso stai giocando? Vai! Vai! Non sfida... Ah, ma questo è proprio che gioca così! Aspetta che gli vai sopra! Ciccio! Vai, è finita! Che è sta zazzeria? No, Miro! Lì c'è fallo, arbitro! Albero pupazzo, non ce capisci in cazzo! Kana! Fa buona guardia! Nooo, non uscire dal campo, idiota di Urratu! Ah, è Justin Bieber! Che schifo! Se prendo collo con Justin Bieber, veramente, eh? Oh, Marchetto! Mamma mia, Federico, San Federico, da abbassando il grappa! Bastidiosissima sta canzone! Uh! Uh! Scarca si può fare! Il borrone Kozak! No, sì! Tant'è il tiro! Mi! Tant'è il tiro di troppo! Tant'è il tiro di troppo! Mamma mia, ragazzi, aumenta la pressione della Lazio! Chi è sto nero? Sia lì! Che sta a fare sto video! Oh, che cazzone, ragazzi! Di cazzosa! Mamma mia, te rubo palla? Sei una pippa! Close e mezzo! Poi ragazzi, io sto a fare il matto, ma in realtà, mamma mia, sta canzone veramente, cioè, il diavolo l'ha scritta! Cioè, il testo è orribile, ma chi la canta è veramente... L'hanno scelta proprio con la voto di Pasqua, con i punti della centrale del latte! Guarda questo, quanto è scarso! Oh, che c'è Radu? Oggi Radu, mamma mia! Oh, c'è lì! Mamma mia, meno male che sono scarsi questi, ma! Vai! Che cazzone di merda, ragazzi! I love you! Eh, grande che... Ernano! Capitano Liberone Gozak! Quattro, vinci! Dai, dai, dai! No, si sono affascato come un pollo! No, no! Non te ne andare da lì! Avanzalo, sicuro, non fai! Giosquillo, ragazzi! No, vabbè! Giosquillo, questo è Giosquillo e chi è quell'altra squillo? Eh, vai! Bella Pallamiro! Bella Pallamiro! Bello! Mamma mia, ragazzi! Eh, Sabrina Salerno! Grande Sabrina Salerno! Che canzoni, donne! Anzi, mi roccose! Oh! Concentrazione, ragazzi! No, porco boio! Oh! Vai, Marchetto! Grande parata! Palla a Lulic e si abbracciamo! No! Cioè, guarda, ragazzi, ma voi le state a sentire le parole di questa canzone? Libora una cosa! No, non va! Eh, ma mi roccose! Palla a Clos e si abbracciamo! Palla a Clos e si abbracciamo! Palla a Clos e si abbracciamo! Chi è? Preparate la prossima canzone, ragazzi! Palla a Clos e si abbracciamo! No! Super Ratu! Sì! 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 Ragazzi, questi io non so chi siano, quindi... Sì! Sì! Dai, li poro una cosa! Sì! Con gli scarponi della guerra! Vado, fuori gioco! Arbitru! Sì! Sì! Arbitru! Chi è sta merda che mi distrae? Vai, andiamo in gioco! Allora, albero! Non ti capisci niente! Arbitru! Che cazzo! Ma fa schifo questa canzone! Dai, manda avanti! Maledetto! Questa non sa cosa faccio! Che subito palla? Tipo di un uomo, Zak! Oh, mo c'è capito! Moi ce prendo! Ma... Devo uccidere chi ha fatto la playlist ragazzi Apre Cate maccaruna Le carottine ispira Sua donna ci ha fatto Il piccolo lucio ragazzi Tra l'altro questo Guarda questi guarda che zozzi Ma ragazzi devo giocare la mia carta speciale ovvero Lui sa Lui sa Ma questo è una squadra Sono scarsinissimo Mi spinge qua No No Il passaggio è fantastico Dai Siani Siani maledetto come nella realtà No Più scarso No Questo è un classico della musica ragazzi Questo veramente Siamo Una mazzata sui coglioni Ci manca solo che prendo il gol Ecco l'ho chiamato Me lo so chiamato incredibile Oh incredibile Che gol Siamo Siamo Adio Mamma mia che gol ha fatto questo No Cioè ragazzi è vergognoso Giusto con il blu Giusto con il blu Si ricomincia con la Lazio che si trova nel corno Miro Fallo Raggiunge il compagno Miro close Palla close e si abbracciamo Guarda che bucio di culo madonna Mamma mia che shitteria Che questa partita si concluda presto Ma poi fa pure il duro fa questa Eh Esci dai ranghi No E fallo albero Appoggia al compagno Pippe questo Con chi sto a perde mamma mia ragazzi Cosa Con chi sto a perde Dai Miro close Vai dai Ma perché mi scappa sempre la palla Siani Metti il pietone Siani Arbitro Fa il tuo dovere eh Rosso Cartellino rosso Si Andiamo a vince Andiamo a Berlino Beppe Canzone Canzone Lasciando la sua squadra con il nuovo in meno Si libera bene dell'avversario Si libera bene dell'avversario Bel passaggio Quattrote scivolata Attenzione Questo gioco raga io non capisco perchè Il primo bacio a Napoli Ah si Ci gira adesso Ma non è giusto pensarti Stasera il tuo cuore ha già un battito nuovo Ah Oh Libor Mamma mia I piedi dei Scarfoni della guerra Quello Si stasera Dove savasà Non dirgli mai che siamo stati a letto Dai, è la ripassata, Ratu, maledetto Dai, fammi il controviede stellare All'olio e bene No, no Vabbè, oh, allora sono io Oh, ragazzi, scusate, ma non riesco a giocare Pensavo che sarebbe stato più facile Dai, non fai a spezzossare Ma se a lui ti stringe le mani Respira più forte dicendo che la vita La sua vita ti dà Dai, ma la cosa sta abbracciando? Dai, bellissimo quello Dai, che zozzo questo Ha sminito al sette del giovane Che tu fingendo a volte ti sorridi Ma trattieni il pianto No, che passaggio di merda Ragazzi, qui abbiamo perso Probabilmente Sì, guarda qua Ah, guarda, guarda Fatti il controviede, palla a Miro Ah, vaffanculo Pausini, maledetta Non ci siamo Non ci siamo ragazzi N.C.S N.C.S Ragazzi N.C.S Cioè, ma Senti che cosa Qua non è solo Vabbè, oggi forse Non sarà stata solo la musica Però Dai, guarda là Guarda lì Ah, dai ragazzi Qua c'è una congiura È vergognoso Vai, l'unibor Scarponi della guerra Dai, non me lo dai Ma le cose che ho Ho qualcosa di più Che non ho avuto mai Come lo pare Ma addio No, non ci posso chiedere Non ci posso chiedere Vivimi senza paura Che sia una vita O che sia un'ora Non lasciare libero Disperso Questo mio spazio Adesso aperto Ti prego Vivimi senza paura Dai, lì il borone dozza Ha chiesto i scapponi Della guerra Che sei tutto il mondo contro Lascia l'apparenza E per il senso Escolta quello Che ho qui Degno No ragazzi No Questa è la faccia Di un uomo distrutto Da un 3 a 1 Da un 3 a 1 Ragazzi Questo è l'effetto Della musica di merda Su Mike Shosha Voi fatemi sapere Scusate Come l'avete vissuta ragazzi Voi che ne pensate Se avete canzoni Se volete replicare A questo video Magari facendo anche voi Una shitty music challenge Magari con altri giochi Fatemelo sapere Ragazzi È veramente difficile Voglio vedere la vostra risposta Ciao ragazzi Alla prossima Ho perso Purtroppo Il pro che è in me Si vergogna Però Ciao Ciao Ciao